Io sto con Stacchio e soprattutto io sto con i cittadini veneti esasperati dall'escalation di violenza degli ultimi giorni, perché il caso del signor Stacchio non è isolato. In Veneto il fenomeno di bande di nomadi armati fino ai denti che aggrediscono onesti cittadini si sta ripetendo sempre più spesso nelle ultime settimane e lo Stato non può far ricadere sui cittadini onesti e perbene i suoi fallimenti. Lo Stato deve invece assumersi la responsabilità e le conseguenze delle politiche di questo governo che ha rimesso in libertà con indulti e decreti svuote carceri delinquenti condannati con sentenza passata in giudicato. Lo Stato deve prendersi la responsabilità dei fallimenti delle politiche di integrazione che nulla hanno a che fare con la solidarietà e che contribuiscono solamente ad alimentare esasperazione e scontro sociale. Lo Stato deve assumersi la responsabilità di una paura dilagante che deriva dal totale stato di insicurezza e invivibilità in cui versano le nostre città. Voglio rivolgere un applauso a Fratelli d'Italia Veneto per aver costituito il Comitato Vittime della Criminalità per garantire assistenza legale alle vittime della malavita e spero che tutti i cittadini del Veneto vogliano sottoscrivere la petizione avviata da Fratelli d'Italia per rivedere la legge sulla legittima difesa. Vi invito anche a fare come me, a condividere l'hashtag Io sto con Stacchio, lanciato dal sindaco Formaggio del comune di Albettone in provincia di Vicenza come segno di solidarietà. Lo Stato non può essere solo vessatore e esattore. La legge non può valere solo quando si tratta di incassare tasse e mettere in ginocchio le famiglie, i pensionati, le imprese, i produttori, gli artigiani, i commercianti, partite IVA o agricoltori. Deve invece occuparsi di garantire la legalità e tutelare il diritto alla sicurezza di tutti, cosa che non accade quando per la legge è colpevole chi si difende e non chi assalta in branco un negozio Kalashnikov alla mano. Basta ipocrisie, basta buonismo, non si gioca sulla pelle dei cittadini.